voi troiane, che è la prima regina. Su, prendete, aiutate, reggete in alto, sollevate il mio debole polso. Io un bastone afferri con la mano del muovere dei tardi arti, in tal guisa con l'aiuto affretti. O fulgore di Zeus, notte buia! Perché sono assalita la notte da terrori e da fantasmi. O terra potente, madre dei sogni dalle ali nere, respingi la visione notturna che di mio figlio in salvo presso i traci della cara figlia Polissena conobbi spaventosa. O dei della terra, salvate mio figlio, il solo ormai della mia casa, che abita la Tracia innevata, protetto dall'ospite del padre. Incombe qualcosa di nuovo, verrà il pianto a chi geme. Mai il mio cuore ha tremato, atterrito, così, senza sosta. O troiane, dove troverò l'anima ispirata di Elena e di Cassandra che giudichino i miei sogni? Vanità i disegni della mente e vanità della lingua.
Felice colui al quale giorno dopo giorno non capita alcun male. Eppure dovevo ancora conquistare la corona disgraziatissima di chi supera tutti gli uomini e tutte le donne con i suoi mali. L'onda dell'alto mare rigettò sulla riva il corpo morto di Polidoro, le sue carni macellate da Polinestore, il nostro ospite, per avere l'oro. Per me, un mare nasceva da un altro mare. E io compresi la visione che non m'aveva lasciato, il fantasma dalle ali nere. Mio figlio non era più nella luce di Zeus. Ah! Agamennone! Ah! Abbi pietà di me! Vendicami! Atene è la legge che sta perfino sopra gli dèi. Se non viene fatta giustizia degli assassini degli ospiti, non c'è niente di lieto tra gli uomini. Questi occhi sbarrati che mi indicano il tuo assassino. I tuoi occhi che non hanno tremato davanti al coltello. Figli che mi guardate con gli occhi della terra. Nemesi. Dea della giustizia, demone che non mi lasci, mi guardi con questi occhi sepolti nelle mie viscere, io ti invoco. Giustizia, che mi hai abbandonato. Demone dell'odio, che mi hai risvegliato, tessitrice di inganni più potente del tempo. Cosa vuoi ancora da me? Oh, Nemesi, mia Nemesi, unica dea che ho continuato a venerare e a odiare. Tu mi guardavi con gli occhi dei miei figli, quegli occhi dove mi specchio. Tu mi hai crocifisso con quegli occhi. Unica dea, parificatrice di torti, ma non è vero! Hai rinnovato solo il mio fiele. Perché mi tormenti? Mio demone, tu sei, dicono, la madre di Elena che mi ha perseguitato e io sarei solo la tua schiava che nessuna grazia ottiene da te. Forse è vero che io sono solo una schiava e tu mi vuoi punire perché tanto odio la tua Elena. Eppure nessuna ti ha desiderato quanto me, nessuna ti ha rigenerato dalla sua anima e dalle sue viscere quanto me. Questa morta che il tempo ha strappato dalla tomba, si è illusa che le tue grandi ali bianche si sarebbero levate a soccorrerla. Nessuna l'avrà amato più di me. Tu mi hai generato dagli abissi di tutti gli assassini invendicati, perché io sono la tua figlia, Nemesi, io ti abbandono.